O glorioso San Marco, che foste sempre in onore specialissimo nella Chiesa, non solo per i popoli da voi santificati, per il Vangelo da voi scritto, per le virtù da voi praticate e per il martirio da voi sostenuto, ma ancora per la cura speciale che mostrò il Dio per il vostro corpo portentosamente preservato sia dalle fiamme a cui lo destinarono gli idolatri nel giorno stesso della vostra morte e sia dalla profanazione dei Saraceni, divenuti padroni del vostro sepolcro in Alessandria, fate che possiamo imitare tutte le vostre virtù. Amen.